Ok, allora, attività collaterale, corriere, cattura e depreda un corriere. Ah, forse è passato probabilmente qualcuno da queste parti. Intanto siamo riusciti a concludere la prima missione. Beh, sicuramente è stato un ottimo risultato. Però, allora, addentriamoci nel bel mezzo della nostra città e vediamo un po' quello che si può combinare. Attenzione, qua cosa c'è? Attenzione, cos'è questa specie di zona appunto colorata in giallo? Vediamo di gettarci dall'altra parte. Vediamo un po', andiamo amico mio, voglio proprio capire di che cosa si tratta. Attenzione, no, forse possiamo andare dall'altra parte. Ah, forse è una specie di punto di salvataggio, qualcosa del genere. Intanto vediamo, anzi, per essere più sicuri, vediamo nella nostra mappa di che cosa si tratta. Eccolo, ah, frammento dell'Animus, per completare ovviamente le sfide Abstergo. Ok, vabbè, per adesso non ci interessa, vediamo di procedere sempre in avanti, benissimo. E vi volevo fare vedere appunto la vastità, ragazzi, della mappa appunto in Assassin's Creed 4, ovvero Black Flag. Date un'occhiata. Questa è la cittadina dell'Havana, però se aumentiamo ovviamente la scala della nostra mappa, questa è una piccola porzione di mappa all'interno del grande mare dei Caraibi. Date un'occhiata proprio nel bel mezzo della parte sud, quante zone ovviamente ci sono inesplorate. Probabilmente questi saranno, vediamo un po' nella zona identificata, dei bersagli, delle fortezze proprio avversarie. Charlotte, per esempio, possiamo addirittura conquistare delle fortezze avversarie con le nostre mani e quindi ottenere il loro bottino. Date un'occhiata anche nella parte nord dove si trova appunto la Florida e tutto il resto, quindi tantissime zone da esplorare, quindi da conquistare magari con la nostra nuova imbarcazione. Ok, torniamo un attimino con i piedi per terra e vediamo quello che si può fare nella nostra nuova avventura. Allora, vediamo un po', sicuramente ci dobbiamo dirigere nella parte in basso a sinistra per completare la missione principale, il signor Walpole, giusto? Io direi ancora di continuare, ragazzi, e poi magari possiamo dedicarci a un'attività che mi interessa molto, come per esempio la missione assassinio. Invece da questa parte cosa c'è? Vediamo un po', punto d'osservazione. Ah, ok, perfetto, intanto cerchiamo di procedere, 250 metri, andiamo ragazzi miei, queste dannate guardie, vediamo se hanno di nuovo il coraggio di spingerci. Di cosa parlate, ragazzi? Ruba una guardia? Eccoli, appena riesco a procurarmi un fucile li rompo in due. Doppio assassinio, premi X per eseguire un doppio assassino. No, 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 ma non siamo così violenti, siamo in completa pace con questa popolazione. Ok, cerchiamo di andare in avanti. Vi ricordate, ragazzi, quella regola che siamo uguali a dei pennuti quando saliamo ovviamente sui tetti? Bene, cerchiamo di ricordarcela fino alla fine del game, perché ci potrebbero far secchi appena saliamo al di sopra di una bella casetta. Ora vi faccio vedere, adesso proviamo, speriamo di essere fortunati. Attenzione, eccoci. Olè, perfetto. Allora, siamo stati fortunati che non c'è nessuno, però vediamo di procedere da questa parte. Ok, vediamo un po' se possiamo salire qui in alto. Grandi. Chi è che balla? C'è una festa. Vediamo un po'. Gioca a dadi, forse quello deve essere una specie di attività secondaria. Vediamo se è vero. Minigioco, un attimo ragazzi, questo lo voglio fare, eh? A 19 metri c'è una bella zona appunto per giocare ai dadi. Vediamo di entrare proprio nel bel mezzo della taverna dalla parte superiore. Caliamoci. Olè, eccoci arrivati. Allora, vediamo un po'. Il nostro caro amico vuole scommettere un pochettino, eh? Allora, vediamo come si può fare. Gioca, vediamo come si gioca. Allora, dama. Ah, la dama è il gioco da tavolo più antico inventato dall'uomo. Si gioca su una scacchiera sulla quale i giocatori a turno muovono i propri pezzi. Ok, l'obiettivo è sicuramente distruggere l'avversario. Vediamo un po', vuoi giocare per primo? Sì, diamo un'occhiata, piazziamo la scommessa. 10 reale, va bene. Proviamo un po'. Diamo un'occhiata. Ah, la classica dama, ragazzi. I pedoni si muovono solo in diagonale e in avanti. Bene, era solo per farvi vedere ovviamente come in cosa trattava appunto questa sorta di minigioco. È possibile anche giocare a dama con i nostri particolari avversari per ottenere quindi delle somme, per una sorta di alternativa alla modalità single player. Beh, sicuramente abbandoniamo la partita perché credevo che ci fosse appunto una scommessa ancora più azzardata, una sorta di gioco d'azzardo. Diamo 10 monetine al nostro caro amico, gli facciamo comprare una bella bottiglia di vino. Va bene, abbiamo perso, però abbiamo scoperto di che cosa si tratta. Allora, andiamo in avanti. Questo ragazzone come mai è illuminato? Vediamo un po' che si può fare. Attenzione. State cercando dei bravi marinai? Marinai? Ah, ecco, sicuramente possiamo assumere all'interno delle nostre città, ovviamente dove andremo, marinai per la nostra ciurma. Però ancora ragazzi, cerchiamo di rimanere con i piedi per terra e viaggiamo verso la nostra missione principale. Sicuramente questo è un gioco davvero molto ampio a livello ovviamente di open world. Sono possibili ovviamente tantissime opportunità che sicuramente scopriremo. Intanto ci stiamo addentrando in una zona abbastanza sconosciuta, sempre i soliti maledetti guardoni qui. Eccoli qua, andiamo, vediamo cosa intendono fare questi. Allora, questo è per assoldare i pirati come guardie del corpo, addirittura per essere protetti da particolari agguati. Però ancora cerchiamo di andare in avanti, ok? Questa deve essere appunto la residenza del governatore. Vediamo un po'. Allora, come si fa a entrare? Il signor Walpole, giusto? Sì, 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 perfetto, siamo qui. Buenos dias.
Il signor Duncan Walpole è qui per il governatore. Credo che mi attenda. Sí, señor Walpole. Entre, por favor. Andrew, por favor. Grazie, hermano. Andale. Eccolo qui, siamo entrati con grande tranquillità. Ecco il giaccone russo. Ci siamo finalmente levati il cappello. ¿Ese es el hombre? ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días. Basta con Non me questi gusta borbottamenti. che los extranjeros se paseen por vuestra ciudad. No me fío de Parece un hombre rudo. Le suponía bastante más. Comunque, non siamo graditi all'interno di questa circostanza, ci hanno fatto capire. Intanto siamo arrivati in una residenza abbastanza conosciuta. Vediamo se possiamo vivere finalmente la nostra avventura. Tiratore scelto. Buongiorno, signore. Ho ragione nel supporre che voi siate Duncan. Infatti lo sono. È come pensavo. Woods Rogers. Piacere. Piacere mio. Va detto, mia moglie non è abile nelle descrizioni. Come prego? Mia moglie. La incontraste anni fa al ballo in maschera di Percy. Ah, Eccolo. Vi ha definito diabolicamente bello. Questa situazione, ragazzi, succede di solito anche a Diabolic quando si sostituisce. Di solito, non so chi di voi legga appunto Diabolic. Comunque mi ha fatto ricordare questa circostanza. Di solito quando uno come Diabolic si sostituisce a un altro con una maschera, si ritrova un po' così in questa situazione di ambiguità dove non si sa cosa ha fatto il personaggio in precedenza. Ed è appunto la Vedo situazione l'ha che ci sta detto capitando a solo per noi. ingelosirmi. Julien, il Si nostro ride ospite senza d'onore appunto è qui, il signor capire Duncan nulla. Walpole. Ah. Julien Ducasse. Spero che la vostra conversione all'ordine sia sincera. Sincera. Non amo gli assassini, ma ancor meno i bugiardi. non intendo certo deludervi. Vi va un po' di sport, Duncan? Oh oh oh. Il vecchio non è ancora pronto. Un po' di addestramento con pistola da vancarica. Avete in mano le mie migliori pistole doppie, Duncan. Trattatele Grazie. con ogni cura. Che Certo. fossero 8, le tratterei come delle figlie. Tirate Addirittura. qualche colpo, vi prego. Datemi un parere. Allora, usa per Un tempo accendere, combattevo anzi per con accedere al tali che ne settore portavano delle a te. armi per le Erano pistole, splendidi eccole in qui. battaglia, ma averle non aiuta a nuotare. Purtroppo. Giusto. Vabbè ragazzi, continuate a parlare voi, intanto io devo capire come usare le armi. Allora, con la nostra pistola, LT per estrarre la pistola. Spostati, amico mio, se non ti faccio un buco nel cappotto. Allora, RT per sparare, in testa. Tac. Eccellente. Aspetto impaziente il giorno in cui porteremo armi da 4 colpi, anziché 4 armi. Premi Y per sparare con la pistola al bersaglio evidenziato. Vediamo un po', attenzione. Ho Eccolo. un amico in patria Ah, che ok. dovreste incontrare, Julien. James Packle. Lavora un... Ah, va bene, voi vi siete fermati un Ora attimino, basta intanto... giocare, Duncan. Vi andrebbe una vera sfida. Beh, non ho capito molto come si spara, però a quanto pare con la Y e con i nostri cari tasti qui in basso sfidiamo il nostro grande Va ragazzone, bene. eccolo qui. Ecco una sfida semplice. Colpite tutti i bersagli prima che la clessidra si La svuoti. clessidra addirittura. Va bene, come si fa a Ricordate, accettare? Colpiteli tutti nel tempo stabilito. 20 secondi, maledizione, ecco il primo, tac, vediamo un altro, eccolo, ma non si devono ricaricare queste pistole, cioè sono ad avancarica. Ah, eccolo, carichiamo, ecco, dai, presto, anche un altro, ancora ragazzi, avanti, tac, avanti, che ce la facciamo. No, beccati. Ma mi sa che abbiamo fatto una brutta figura a perdere ovviamente la nostra sfida. Ma io ragazzi proverei di nuovo. Cioè abbiamo ancora la possibilità di vincere. Proviamo l'ultima volta, magari dopo proviamo a parlare con i nostri ospiti. Quindi le nostre pistole sono qui. Sicuramente prima di ricaricare c'è bisogno di un po' di tempo. Va bene. Sfidiamolo nuovamente. Ecco una Allora sfida con Y semplice. spariamo. Colpite tutti Ok. i bersagli prima che la clessidra si svuoti. Va bene. Siamo pronti? Ricordate, colpiteli tutti nel tempo stabilito. Fuoco! Benissimo, ricarichiamo. Ah, un'altra pistola disponibile. Bene, ricarichiamo, amico mio. Ah, l'abbiamo colpito? No. Ok, avanti. Ah, sono pistole a 2 colpi, ho capito. Perfetto. Peccato. Avanti. Eccolo.
Avanti, l'ultimo colpo, amico mio, l'ultimo colpo. Ah, non ce l'abbiamo fatta. Vabbè, però adesso ho capito finalmente come funziona ovviamente la ricarica e il combattimento. Sono pistole che hanno 2 colpi in canna, benissimo. Io credevo che le pistole ad avancarica fossero esclusivamente ad un colpo, però esistono anche a 2 colpi. Va bene, intanto parliamo con il nostro ospite, altrimenti qui bruciamo una quantità di piombo inesorabile, incontabile ovviamente. Andiamo avanti. Duncan, dove tenete le lame celate? Non ho mai visto un assassino così sfornito. Distrutte, temo, non più riparabili. Ah. Ancora sparano, eh? Scegliete pure. Dove le avete trovate? Wow! Non le ho trovate. Le ho prese. Sono dei souvenir. Benissimo, allora seguiamo i nostri amici. Come costume, oui? Costume, già. Duncan, vorreste offrirci una dimostrazione della vostra tecnica? Ecco, Va bene. io... Dovete. Abbiamo organizzato un addestramento proprio per il vostro arrivo. Sarebbe un vero peccato non vedervi in azione. Sì, ma certo. Se c'è il tempo sarei più che lieto di mostrarvi ciò che so. Qui, vedete? Con le condizioni più adatte a voi. Fate pure. Tra la folla la lama è la scelta migliore. Niente clamore. Allora, È veloce e l'uccisione furtiva, l'assassinio di un nemico con le lame celate è un'azione di basso profilo che ti consente di non essere individuato. Questa storia però mi sa di marcio, ragazzi. 2 ragazzi qua dietro di noi probabilmente ci terranno un'imboscata. Allora, andiamo in avanti, vediamo se possiamo fare qualcosa. Ecco la solita lama celata, dritta nello stomaco. Allora, attenzione, proviamo ad eseguire diversi assassini. Allora, ovviamente il mucchio di fieno lo conoscevamo molto bene. È possibile nascondersi al suo interno. Eccolo qui. No, ecco, alcuni elementi come mucchi di fieno possono servire a nascondere. Interagisci o avanza. Ok, perfetto. Allora, vediamo di andare verso un mucchio di fieno disponibile da questa parte. Ok, eccolo lì. Uccidiamo il nostro caro amico. Avanti. Vediamo se possiamo nasconderci qui dentro. Perfetto. Ok, e possiamo assassinare ovviamente anche dalla zona occultata. Benissimo. Ecco il segreto. Furtività. Già, io lo chiamo Hitman. Il vantaggio della sorpresa non va sottovalutato, è così? Specie dietro un angolo cieco. Uccisione furtiva, puoi assassinare anche quando ti mimetizzi tra la folla o da dietro gli angoli. Proviamo, attenzione, vediamo da questa parte quello che si può fare. Mimetizziamoci tra questo gruppo di agricoltori, vediamo un po'. Attenzione, eccolo qui, ci siamo. Eccolo qua. Dio mi fulmini, è un trucco astuto. Le uccisioni in volo sono quasi poetiche, anche se poco discrete. Vorreste mostrarci? Volentieri. Allora, tieni premuto RT mentre ti muovi in avanti per arrampicarti. Dove dobbiamo arrampicarci? Ah, probabilmente qua su. Vediamo se possiamo fare qualcosa. Ok, perfetto. Allora, premi X quando un nemico è evidenziato. Perfetto. Grandi. Ok, un assassino in volo. Magnifico. È possibile anche uccidere qualcuno mentre si corre? Scatta verso un nemico tenendo premuto RT e X. Vediamo se possiamo fare un'azione del genere. Carica, amico mio. Eccolo. Mamma mia. Vedete un po' questi tutorial sembrano stupidi, però sicuramente ci aiuteranno in futuro quando dovremo intraprendere missioni molto più complicate. Ecco perché voglio fare queste missioni in single player per adesso. Allora, adesso proviamo a seguire i nostri ospiti. Allora, dove dobbiamo andare adesso, ragazzoni? Gli assassini vi hanno ben formato, Già. Duncan. Avete scelto un buon momento per lasciarli. Un bel rischio, immagino. Tradire gli assassini pare non sia mai un'idea saggia. Beh, nemmeno bere liquori, ma corro volentieri il pericolo ogni volta. Quali affari trattate qui, signore? Collaborate forse con il governatore o dovete incontrarlo come me? Pistole, spade, cannoni, granate. Ah, eccolo qui. Tutto ciò che può uccidere è la mia specialità. Un rapinatore d'eccellenza. E come sta vostra moglie, capitano Rogers? Si trova qui, a La Habana? Confido stia bene, ma non saprei. Sono stato in Madagascar 14 mesi a caccia di pirati. Wow. Ci è voluto parecchio a far sloggiare quei reietti, ma ora è fatta. In futuro conto di usare le stesse tattiche nelle Indie occidentali. E che fine ha fatto quella gente? Semplice.
Molti pirati sono ignoranti come scimmie. Ho offerto loro una scelta: chiedere il perdono e tornare in patria senza soldi ma liberi, oppure finire appesi alla forca. Ah, immagino che Nassau sarà il prossimo bersaglio. Molto astuto, Duncan, certo. Perché ovviamente Nassau brulica di Vi pirati, auguro va fortuna. bene. Gran Maestro Torres, il signor Duncan Walpole è qui. Sì. Vi attendevo una settimana fa. Perdonate, governatore. La mia nave è stata assalita dai pirati. Una vera rovina. Forse al contrario, Ho noi giunto abbiamo soltanto assalito. Che sfortuna. Scusate la franchezza, ma siete riuscito a salvare dai pirati tutto ciò che mi avete promesso? Beh, sì, signore, certo. Eccolo. Incredibile. Gli assassini hanno più risorse di quanto immaginassi, ma non abbastanza da spaventarci. È un piacere conoscervi da persona, Duncan. Siete il benvenuto qui. Venite, signori. Abbiamo molto da dirci. Siamo stati invitati alla festa, perfetto. Allora, vediamo un po' cosa abbiamo fatto. Eccoci qua. Finalmente riuniti. E che compagine europea. Inghilterra, Francia, Spagna, cittadini di imperi tristi e corrotti. Ma ora siete templari, gli oscuri e reali legislatori del mondo. Adesso porgetevi le mani. Ricordate sempre il nostro scopo. Guidare le anime inquiete sulla via della pace. Guidare i desideri inquieti fino a placare i cuori più ardenti. Guidare le menti inquiete a giusti e sobri pensieri. In onore del Padre della comprensione. Che l'opera abbia inizio. Decenni or sono, il Consiglio mi ha affidato il compito di trovare nelle Indie occidentali un luogo segreto dei precursori, chiamato l'Osservatorio. Vedete? Guardate queste immagini e imprimetele nella mente. Narrano un'antica e importante storia. Per 20 anni ho cercato invano di trovare l'Osservatorio. Un posto che si dice contenga un manufatto dall'incredibile potere. È una sorta di sfera armillare, per così dire. Un oggetto che ci darà il potere di trovare e controllare ogni uomo o donna al mondo, ovunque si trovi. Immaginate cosa comporterebbe un simile potere. Con questo oggetto non ci sarebbero più segreti, niente bugie, né inganni, solo giustizia, pura giustizia. Questo ci promette l'Osservatorio e noi dobbiamo arrivarci per primi. Abbiamo idea di dove sia? La avremo, giacché è in nostre mani l'uomo che lo sa. Un uomo di nome Roberts, noto come il Saggio. Sono 45 anni che nessuno vede più un saggio. Voi siete certo che sia autentico? Noi crediamo di sì. Gli assassini verranno a cercarlo. Lo faranno e come? Ma grazie a Duncan e alle informazioni che mi reca, gli assassini presto non saranno più un problema. Tutto vi sarà chiarito domani, signori. Bene. Quando incontrerete il saggio di persona. Intanto, un brindisi. Noi troveremo l'Osservatorio insieme. E con il suo potere i re cadranno. Il clero crollerà. E i cuori elementi del mondo saranno nostri. Ah, è un po' ambizioso questo ragazzone, eh? Comunque, siamo stati assoldati da il nostro grande ragazzone come una sorta di Indiana Jones alla ricerca di tesori, il nuovo archeologo venuto, come dire, dal nuovo mondo per aiutare questa sorta di personaggio di tutto rispetto. Parlava di un osservatorio, un oggetto che poteva controllare uomini e donne ovunque fossero, una specie di GPS. Benissimo. Allora, il signor Walpole, giusto? Ovviamente ce l'abbiamo fatta, abbiamo ascoltato nella maniera migliore, ci siamo infiltrati, e questo è importante, in
questa cerchia di uomini di grande rispetto. Allora, sicuramente potevamo anche borseggiare tutti i templari, ma ancora forse siamo in tempo, però completare la sfida da tiro di Rogers non è stato completato, non abbiamo ancora capito come ricaricare le armi, ma sicuramente lo faremo all'interno dei prossimi gameplay. Intanto siamo riusciti a ultimare il nostro ultimo bicchiere di vino, e questo è sicuramente una delle cose migliori. Duncan. Domani la flotta col tesoro arriverà e con essa il vostro premio. Grande. Dopodiché parleremo di altri piani. Non vedo l'ora. Eccellente. Raggiungetemi al porto per prima cosa domattina. Ok, sicuramente ci serve la ricompensa che ci hanno promesso, ovviamente per la nostra azione compiuta in passato. Il governatore richiede la vostra presenza al molo vicino al castello. Per prima cosa domattina. Va bene, qui un piccolo facchino, vattene via amico mio. Ok, sicuramente ci aspetta una nave con la nostra ricompensa, intanto 500 monetine d'oro, anzi real, proprio per la nostra azione, però probabilmente arriveranno anche altre ricompense. Intanto ci siamo intrufolati all'interno di questa zona ed è importantissimo aver ottenuto queste informazioni perché ci aiuteranno con il completamento della nostra storia. Loro ci credono ovviamente dalla loro parte, però vedremo adesso come continuerà la nostra avventura. Mi raccomando ragazzi, come al solito fatemi sapere che cosa ne pensate. Intanto come potete ben vedere capitano sempre delle missioni secondarie a tiro di schioppo per noi stessi che possiamo ovviamente intraprendere. Comunque fatemi sapere che cosa ne pensate di questo gameplay, di questo come dire, di questo mio interesse di iniziare anche delle missioni secondarie come per esempio anche questa, corriere, cattura e depreda del corriere. Potrebbero essere missioni molto interessanti che potrebbero farci comodo. Questo deve essere una specie di corriere. Un pirata ci ha visto? Oh, andiamocene via. Maledizione. Ecco, quindi ragazzi fatemi sapere che cosa ne pensate prima che veniamo appunto ammazzati da qualche guardia tramite un bel voto o un commento. Ci becchiamo all'interno del prossimo gameplay ragazzi. Ciao a tutti.